i castagni bello questo qua lavorato salto ma che ho mancato questo ho mancato non mancano troppino gli amici un po questa è già bella giocosa come traccia qui c'è il drop gigante calma wow ragazzi che bello quello lì discesone wow guardate che spettacolo che spettacolo wow wow peccato che è corto quando cominci a scaldarti vada ci andava il doppio di lunghezza si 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 Grazie a tutti